E siamo tornati qui sulla nostra utopia con Gigi Ci stiamo disegnando un sacco a fare questi episodi So che stiamo andando molto lentamente Facendo davvero pochi episodi a settimana Però ci stiamo divertendo Vogliamo portarvi lo stesso divertimento anche a voi Quindi stiamo facendo davvero pochi episodi Tenendoci comunque Diciamo Sempre attivi Facendo comunque le cose che ci servono per quell'episodio Però rendendo anche la giornata fantastica Quindi spero che i video vi stiano piacendo Lasciate un bel like Oggi è 24 Oggi siamo la vigilia di Natale Quindi che ne dite Lasciate la bellezza di Cosa fu Oggi unissimo 600 600 like Va bene Perfetto Sfida accettata Va bene Ciao a tutti ragazzi e benvenuti Dell'utopia Ciao Gigi Tu lo vedrai dopo dal mio video Cosa c'ho in testa Lo so ragazzi Cosa c'ho in testa E' spaventoso Gigi Allora Oggi cos'è Che cos'è Oggi Oggi Voi state vendo questo video La vigilia di Natale Esatto E quindi Gigi Ho sbagliato Aspetta Ho rotto tutto Che hai combinato Ho rotto tutto Aspetta Dai non puoi spaccarmi casa Ok Non puoi spaccarmi casa Aspetta Sono attimo Disfruttando un paio di cosette Ah intanto Uli Mi hanno chiesto nei commenti No Perché io sono un po' Giorantello E tu invece puoi rispondere Perché sei un pochino più Eh La mod delle tv Che mod è Come si chiama La crayfish Furniture mod E la Furniture mod Di un altro tizio Sostanzialmente Gigi Visto che è Natale Noi Mangiamo Solo uno ne ho fatto Che poi l'altro Mangia tu però Ti mangio Eh Tacchino Dovrebbe essere un cazzo di Tacchino Sì Tieni Ma va meglio Tiè Invertimento eh Possiamo farci anche qualcosa Tipo c'è I biscotti E' bellissimo Facciamo i biscotti Per Babbo Natale Sì facciamo i biscotti Per Babbo Natale C'è i biscotti Per Babbo Natale No facciamo i biscotti Per Babbo Natale Va bene Vabbè comunque Ulisse Allora oggi cosa faremo Andremo Cosa facciamo Ulisse Andremo nella Nella caverna qui sotto Perché abbiamo una caverna qui sotto Esatto perché dove io sono morto Come uno schifoso idiota L'altra volta Eh ma tu muori Io trofino la mia trave Ah sì giusto Ha finito la trave ragazzi Lui è bravo a fare le travi Perfetto Bella Allora Vabbè Ottavamila vita del mondo Perfetto Uli mi sa che io però In caverna non posso inirci con un piccolo di Ah no No quello è buono questo Sì Però noi volevamo potenziarcelo Vero? Sì Però Allora facciamo così Facciamo Io direi uno di noi due Si deve mettere il diamante sopra Quindi tieni tu magari il diamante Mettitolo sopra Ok Ok Sopra Ok sì Qua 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 Nella tua station L'ultima a destra? No Quella in mezzo Quella in mezzo Ok Sì Ok Metti il piccone Qui ovviamente Ok E il diamante Sopra sotto? Sopra Ah beh è uguale No non è uguale Ah no no Aspetta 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 Assolutamente non ha Ah è vero è vero Dobbiamo forza farlo a mano Quindi mi sa che dobbiamo andare a Sparlo a mano Scavando Ok ok tranquillo Dove il diamante lo metto qua dentro Perfetto Quindi Io direi che possiamo andare Ulisse Qua sotto per chi si è perso Gli episodi precedenti C'è la Bellissima fornace monster La bellissima fornace della tinker Che ci ha permesso di farci il piccone così Esatto E quindi Ma sali su sali su Facciamo direttamente Allora guarda So fare il No il bronzo vuoi fare Giusto? Il bronzo? Ah no tu vuoi scendere laggiù Ok dai facciamo il bronzo Perché possiamo riparare il piccone Anche nell'inventario Ah Giusto giusto Allora sì facciamoci Adesso qua Io ho messo a cuocere un po' di carne Eh sto cuocendo A posto Ok Perfetto Vedi? Ok Ah il bronzo eccolo qua Sta qua sotto Bronze dust Perfetto Poi Non abbiamo altro cibo Ok C'abbiamo qualche altro Di cibo Non abbiamo un pezzo di cibo C'è un'ascia per caso Boh la tiniamo Un'ascia Ma sì fallo un'ascia Io sto a zero Lascio queste cose inutili qua Tipo che non Ci serviranno mai probabilmente Ok Come per esempio il blocco di Legno rosa qui Lascio un po' di roba Cervello Ok prendi un paio di Sono bronzi Giusto Io lascio Per sicurezza Perché so che io sono un babbo di merda E potrei morire Lascio anche il libro Ok Sì Vabbè Giusto lasciamo Non si sa mai Io ce lo lascio Non si sa mai C'è una pazza libero C'è Perfetto Ok Cioè fammi capire Scusami un attimo Uli Le torce possono essere Massimo in blocco da 18? No Sono diverse Guarda sono due torce diverse Quali sono Uno della tinker L'altro sono delle torce normali di manco Esatto Sono io un babbo di merda Possiamo andare Ulisse Ok allora Tieni un paio di lingotti di bronzo Così Ok Sono bello Aspetta Tieni tre Che tre Cioè Modificano al massimo Il piccone Andiamo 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 Dobbiamo andare a prendere un pochino Di materiali figli Da dov'è che si porta nella caverna Perché non lo so Allora Io l'altra volta sono andato da fuori Quindi non saprei Vabbè questo Questa arriva fino alla lava giù Almeno Perché poi non l'ho continuato più giù Perché Mi si è bastanto la lava Quindi io sono firmato Vabbè ma dovrebbe essere dove Ulisse Però sbatto la testa qua Già so creativo Gigi Gigi guarda Senza mani All'indietro Cadrò Senza cervello Ok Oh lo li calco Oh Prendi tu Prendi tu No è il prometeo Ho sbagliato Chi ha spinto la luce Nessuno Ok Di qua Eh si Uri Io qua che sono molto come un idiota Eh si ok Tu stai prendendo la lava Dov'è che sta la caverna Hai detto E' qua Faccia che ci giriamo C'è qualcosa che sputa qua Oddio Uri È tornato Isaac Isaac È nata E sai cosa ho scoperto Vabbè Io picchiero con la black Qualcosa qua Come cazzo si chiama Perché non ho armi Oddio dobbiamo mettere È una spada però Sinceramente Non so se riesco ad arrivarci Non lì Io non ho una spada Ma non ci interessa Perché mi sa che possiamo Possiamo andare di qua Esatto Di qua Di qua Quale mi chiami Mi chiami tanto non me Uri Caverna Uri Mamma mia Sì aspetta che sta sparando Che cosa è che succede Sta sparando Sta sparando Ok prendiamo le cose Da Towncraft Towncraft Guarda che vista qua Che sta Che sta Che sta Che sta Bella Gigi Soprattutto quello scheletro È bello Sono già visto ancora Quasi scende Però non c'è nulla C'è giusto un po' di copper Presumo Io qua dove sto io Si scende Eh ok Che ne monti lì Allora Aspetta che prendo un attimo Questo copper Che potrebbe essere utile Magari preparare anche Più Sì Io prima di scendere Sto esplorando un po' Che qua Finisce Oh Ok Guarda Caverna Caverna Bella Più o meno Vabbè però troveremo qualcosa di Mi sa di qua si scende No mi sa di Gigi è proprio interna Non c'è nulla qua È interna C'è giusto una cosa interna Così per passare Ma lì vedo qualcosa Vedo una bella caverna lì di fronte Guarda lì vicino all'alberello di L'alberello rosa C'è un buco Vediamo un attimo Mamma è morto A Natale può morire Perfetto Senti a me Isaac mi inquieta Brutto scheletro di merda Mi dispiace il fatto che Poveretto è stato al suolo Cioè Andare a compagnia C'è bocca Anche a Natale gli scheletri Romponi coglioni Ma cos'è quel blocco rosa Gigi un blocco rosa Lo vuoi Magnese Qualsiasi cosa serve lo voglio Magnese Vabbè prendiamo È sempre buono Andiamo Mauli Poi La prossima volta Dovremmo anche andare a esplorare Quella Clizzolette Lo so che è la slime Caz E non c'è niente Però io andrò a vedere Lì c'è un buco Uli Uli Dove Uli dove sei Uli Dove è il buco tu Ah di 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 Aspetta Sì sì aspetta Aspetta perché sopra un attimo Sto prometeo qua sotto Eh sì non ti preoccupare Siamo nello spawn più bello Di minerali Che vuoi Non li prendi i minerali tu Eh eh Uh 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 Di pile Cos'è lì Laggiù Dove Laggiù Non lo vedi che è un po' nero No io Ah c'hai la cosa Colorato dici Un po' più scuro No no è proprio Aspetta mi Due minuti eh Io ti seguo Che diamine c'è lì Devo andare a curiosare Non lo so mi sembra nero Dovevamo andare a scavare Dovevamo Eh uno deve scavare Però alla fine uno Cioè io vedo una cosa lì Cosa è una specie di Ah ok il totem Il totem della towncraft Ah è un totem Ah sì sì A cosa serve questo totem Ah quasi nulla Stanzialmente di sopra Sulla testa C'è un nodo della towncraft Con un paio di elementi La cosa bella è che Più ne metti sopra Di questi obsidian totem Più cambia la testa finale È bella sta cosa Non vedo un cazzo Eh gg Gg Oh dimmi Non la puoi vedere Non la puoi vedere Non la puoi vedere Stanzialmente perché Deve avere gli occhiali La towncraft Come gli occhiali Deve avere gli occhiali della towncraft Tu non ce li hai Non c'è niente qui Cioè ci hai messo quel pizzico di mistero Che mi ha portato Andare a vedere Che cazzo è quella cosa Perfetto Non c'era nulla dentro Perfetto Non c'era un cazzo Esatto Porci io li ammazzo Scusami Voglio un po' di cibo Ma no Poveretti stavano A Natale siamo un po' più carini A Natale Porco di merda Muori comune Eh bravo porco Grazie porco Grazie porco Grotta Porco Vedi bravo porco Lì ci indica la strada Per una caverna di merda E invece no Invece no Una bella caverna Oh c'è tanto carbone Carbone a prescindere C'è altra roba Io prendo quello dietro Va Vediamo un po' cosa c'è Ah no Tu prendi un po' di carbone Zinco Hai un po' di Oh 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 Ciao Ciao Buongiorno Buongiorno Mi salutavo Ok Perfetto Un po' di zinco Un po' di magnesio Cos'è a caso Hai cari di magnesio Compra del magnesio da Ulisse Perfetto Ok Ulisse si spamma Il suo Ulisse Ho la gregoria sotto casa Che è successo Che hai trovato Ulisse Senti io mi sono imbattuto In un piccolo buco Piccolo Oh bello Ma penso ci sia tanta roba qui Inizio a mettere un po' di roba Oh Il colo abbiamo bisogno Tipo un sacco Ulisse Il colo è il colo Eh Guarda che qui la caverna continua Ulisse Eh ok Ma tu prendi la roba dietro Sennò Io inizio a mettere la roba Guarda che mi sfrutta Che hai trovato Ulisse Che hai trovato Guarda che la caverna va giù qui Eh Se prendi i minerali dietro Noi scendiamo giù Vediamo che cosa c'è Ulisse Ho capito Ci sono dei fiori sotto È possibile i fiori nella caverna Sì E capita Se sono A random Aspetta aspetta Prendiamo la roba Poi andiamo lì Mamma mia Abbiamo trovato secondo me Una grandissima caverna Ulisse Un uomo finisce Una grandissima caverna Del ferro qua Poi va lì non c'è un cazzo Esatto Classico Tantissimo ferro Cosa ci facciamo col ferro? Niente Bello Oh può essere sempre l'ultimo il ferro Tu prendi Sempre Sempre fedele Sempre ferro Ho preso il bitume Il bitume Non lo so Il bitume che cazzo sarebbe Il bitume non è La cosa Dovrebbe essere tipo Se non sbaglio La specie di carburante No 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 È tipo l'estratto Più inutile del carburante Che se non sbaglio ci fai le gomme È tutto inutile per te Ulisse No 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 È tipo l'estratto più schifoso del carburante Dopo che ti fai i petrol Col petrolio Tu ci fai la benzina Il diesel Vabbè dai misi Dove cazzo stai andando Che cos'è Saitella Eh sto prendendo del ferro Io che vuoi Io trovo del ferro Lo prendo Prendo tutto il ferro Io devo andare giù Ulisse Ecco E fu così che Gigi morì Bam Ma sono curioso Vuoi vedere che ci sta sotto Ma sai che ho tipo 18 milioni di minerali diversi Non so cosa farmi Vabbè prendiamo tutto Oh c'è una simpatica famiglia di ragni Yeah Sono praticamente morto Il mio piccone è quasi livellato No bugia Sto metà ancora Perfetto Ciao Posso conoscervi Bully Eh che hai trovato Guarda che la caverna è profondissima qui Sì ma se non prendi delle robe dietro Col cavolo noi andiamo avanti giù Uli Eh Uli c'è della lava Perfetto E cosa ci fai con la lava Gigi Vabbè non è fatti Tu ci fai qualcosa La lava muori Io ci muovi ovviamente Esatto Giustissimo Ovviamente A sto pack è fatto malissimo Perché la laga Quando prendi i blocchi E so anche perché probabilmente Ne son certo Addirittura Sì ne son certo Ci mi hanno dato solo un cazzo di Di porco No fanculo Ok Sono certo di che cosa Cos'è che fa lagare questa cosa Quando spacchi i blocchi Ah infatti si C'è qualcosa che non va Uli E so anche cos'è Perfetto Andiamo Dimmi Uli E' profondo come Come non so cosa Come va Enger Uli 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 E come la cuoci la roba Ma abbiamo così tanto colo ormai Ce lo regalano Cosa vuoi Gigi Io prendo un po' Vabbè Gigi lo scendo Adesso andiamo Non prendi la roba che sta dietro Ulisse No Non la prendi Oh Gigi ma che dia Gigi Gigi scendi tu prima Oddio Ulisse che ho visto morire Ho fatto ma che dia Gigi scendi Ulisse Ok Ulisse sarà meraviglioso Lo scrive Allora diciamo che Tappiamo un po' Io tappo un po' Le zo Ma guarda che cibo Uh Un muscolo Gigi vuoi un po' Di muscolo Aspetta Aspetta Ulisse Iniziamo a mettere Perro Mamma mia quanto perro E' un cappello ridicolo Non mi becca Mori Martacci tua Poi li mazzate dal skeleton Va bene Il skeleton lo picchiola Infatti io prendo il mineral Ma fanculo E' esploso sto bastardo Ok c'è qualcosa che luccica E' sarà mineralizzata Un crafting genusom Qualicole che luccica Che cazzo è Che dia No Che cazzo No Mi ha dato Wither Mi ha dato Cos'era Gigi Cosa diavolo Era quello Non ne ho La minima idea Gigi La cosa mi spaventa Abbastanza Vabbè A Natale Sono tutti più buoni E ci arriva un super mostro Della morte incazzato Esatto No Vabbè sarà il Grinch Pamm Grinch cazzo Quello non era verde Quisse Non era affatto Gigi In verità Il Grinch non è verde Tan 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 Ok Ho capito Non è che Sto dicendo che il Grinch Non era verde E ho qualcosa che è affrontato Che non era verde Ok fa nulla Comunque il Grinch è verde E voi Siete più buoni Esatto Che vuoi Dimmi Si scende gli inferi Mamma che bello Gigi Se abbiamo incontrato Un piccolo amichetto Che ci allarmava Del fatto che non dobbiamo scendere Perché vogliamo scendere ancora Vedi quanta roba Tu pensa Quanta roba ci sarà lì sotto Niente Gigi Non ci sarà niente Massimo qualche diamante Voglio dire Hai detto niente Hai detto proprio niente Io prendo tutto il ferro Quasi finito Quasi aumenta il livello Il piccone Come si vede Come si vede Con shift Vai su Allora fai con la E Apri la E Vai con shift Aspetta Ulisse sono caduto Ulisse Bravo Ulisse sono ando nell'inferno Ah ok Pensavo passi dalla cobblestone Siamo tratto dal cobblestone Siamo tratto tipo lo spawner Fighissimo Ok calma Aspetta vado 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 Prendi Aspetta aspetta Buona Oh Gigi Sto scendendo Ok qua c'è la lava Perfetto Gigi che cosa fai La lava Però qua si riscende Però qua si riscende Oro Oro Loro serve Serve un votio serve Loro serve l'oro No ci serve Le missioni Un sacco di oro Ok io qui non vedo Oro Gigi ti sei perso un blocco di oro Cosa Ti sei perso un blocco di oro Oro sopra Io ho quasi finito Come si chiama qua Le torce Ulisse Io ne ho 36 ancora Di più C'è 64 Fai il cafone Due stacce Qua ci sono colate di lava Però non finire Aspetta aspetta Uh c'è una mod carina Che non ho mai visto Che però Fa spawnare del copper Interessante E so anche Cosa fa quella mod Solo che non l'ho mai fatta E' molto carina Tipo usa il potere del Il potere della vita Il potere della vita Ma c'è Gigi Sei questo io Che tu non hai Non lo so Io ho la merchant bag Gigi Io ho la merchant bag L'hanno capito tutti Anche dal fatto Della tavola